Nuovo caso a Canicattì dove tutti i contagiati erano guariti. Si tratta di un soggetto asintomatico. L'Ars come un consiglio comunale, autoscioglimento con 36 deputati dimissionari e quote rosa in giunta. Divario tra le spese familiari del nord e del sud, dove le disponibilità economiche sono inferiori. Distanziamento di 1 metro tra gli ospiti, obbligo di mascherina negli spazi interni, quando non si è seduti al tavolo, elenco dei partecipanti per 14 giorni. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura parliamo di coronavirus, un incubo senza fine perché c'è un nuovo caso di contagio a Canicattì dove tutti i soggetti già ammalati erano poi guariti. Si tratta di una persona asintomatica, così salgono a 128 gli infettati in provincia di Agrigento da quando è stata scoperta la pandemia, 110 il numero invece dei guariti. Vediamo. Si dà un nuovo caso a Canicattì, però ecco, l'attenzione è sempre massima, la gente deve continuare a fare quello che ha fatto sempre e soprattutto il distanziamento sociale e usare le mascherine. Nessuna preoccupazione da questo punto di vista. Ieri abbiamo purtroppo avuto la comunicazione da parte dell'ASP di un nuovo caso qua a Canicattì, di un soggetto di Canicattì, quindi non è un soggetto che rientrava da fuori, ma un soggetto che ha sempre abitato nella nostra città e ha sempre svolto l'attività lavorativa nel nostro territorio. Questo indubbiamente ci ha colti di sorpresa, però è chiaro che l'effettuare dei tamponi magari a soggetti in modo molto più esteso, molto più ampio, statisticamente dovrebbe di conseguenza cioè determinare un numero maggiore di soggetti che potenzialmente sono positivi. Si tratta di un soggetto asintomatico. Tutto questo appunto desta una certa preoccupazione perché testimonia come il fenomeno del coronavirus ancora non è stato definitivamente debellato e che quindi bisogna sempre adottare la massima prudenza e la massima cautela, non abbassare mai la guardia, e credo che sia un motivo in più proprio per attenersi ancora in maniera più scrupolosa all'osservanza delle prescrizioni e delle indicazioni che vanno senz'altro nella direzione del distanziamento sociale e dell'uso delle presidi previsti dalla norma. Il protocollo sanitario prevede comunque il rintracciamento di tutte le persone che sono state a contatto con questo soggetto, è stato attivato? Assolutamente sì, è stato subito posto in quarantena nel momento in cui si è avuto l'esito del tampone. Adesso le autorità sanitarie provvederanno alla individuazione dei soggetti con i quali il paziente è venuto in contatto negli ultime settimane e quindi in modo tale da monitorare questa situazione. Il dato che ci comporta, detto da medici, quindi da specialisti, è che trattandosi di un soggetto asintomatico testimonia quindi la minore aggressività del virus in questa fase e quindi i minori problemi di contagio nei confronti di altri soggetti. La mancanza di soggetti positivi, insomma tutti guariti fino a ieri, aveva predisposto anche la chiusura del centro operativo comunale. In questo caso cosa prevede la normativa? La normativa prevede di mantenere alta l'allerta, quindi stiamo valutando se ricostituirlo. Comunque in ogni caso la protezione civile è sempre operante all'interno del territorio perché ci sono delle reperibilità anche notturne, quindi l'attenzione non è mai calata, anche se dall'esterno può sembrare così. L'organizzazione comunale è sempre attiva per contrastare e quindi dare quell'aiuto necessario alla popolazione in questo particolare momento. A Gela, in provincia di Caltanissetta, un ragazzino di 13 anni, Angelo Giovane, è morto perché ha battuto la testa contro l'asfalto dopo aver perso il controllo della sua bici elettrica in via Recanati. È stato soccorso da alcuni passanti e le sue condizioni sono apparse subito gravissime. Il 13enne è deceduto durante il tragitto verso l'ospedale. Inutili si sono rivelati i tentativi dei medici del pronto soccorso di rianimarlo. Indagano Polizia Municipale e Forze dell'Ordine. Si intende
accertare se davvero sia stato un incidente autonomo o causato dalla collisione con qualche altro veicolo. Il Rotary Club di Agrigento dona un ecografo portatile all'azienda sanitaria provinciale, la consegna nella sede della direzione generale. Era lì il nostro direttore Arturo Cantella. Consegnato stamani un ecografo portatile da parte del Rotary Club di Agrigento donato all'ASP, presenti il governatore del distretto 2110 Sicilia-Malta e il responsabile dell'ASP, il dottor Cavaleri. Ma è un'iniziativa che è stata organizzata da tutti i club del distretto. Il nostro distretto comprende sia la Sicilia che Malta, sono 96 club e hanno contribuito per acquistare 6 ecografi che saranno assegnati a 6 diverse ASL della Sicilia. Abbiamo cominciato oggi con la consegna all'ASP di Agrigento e quindi daremo questo strumento che è un ecografo portatile con 2 sonde che è utilizzabile sia per i malati Covid per le visite domiciliari, ma comunque essendo uno strumento di carattere generale può essere utilizzato anche per le altre specialità in qualunque esigenza. Così cerchiamo di dare un contributo al nostro sistema sanitario e ai medici che tanto hanno fatto per noi in questo periodo di pandemia. Ecco, durante il Covid avete anche fatto valutazioni di solidarietà, insomma. Durante il Covid i club del distretto hanno speso più di 400.000 euro. Noi siamo riusciti ad avere 50.000 mascherine chirurgiche e 4.000 mascherine FFP2 in un periodo in cui non se ne trovavano da nessuna parte grazie ai nostri collegamenti internazionali di altri rotariani del sud-est asiatico in particolare, ma abbiamo donato a 2 ospedali siciliani che sono il San Marco di Catania e il Sant'Elia di Caltanissetta un kit di strumentazione avanzatissima proprio per la lotta al Covid, e questo rientra in un progetto nazionale che ha coinvolto 28 ospedali in tutta Italia per un costo complessivo di $1.400.000, quindi il nostro distretto, il nostro Rotary in questo è stato molto presente. Noi come Rotary Club di Agrigento abbiamo già donato al mondo sanitario dispositivi di protezione individuale come mascherine, gel e visiere anti-Covid. Questa è un'iniziativa che coinvolge non solo il Club di Agrigento ma tutti i club della provincia e il distretto del Rotary International. È un'attrezzatura importante, un ecografo portatile che sicuramente sarà di supporto per quanto riguarda gli interventi a domicilio. Un'iniziativa sicuramente apprezzabile e da rimarcare come tutte le altre che abbiamo insomma, preso in carico e servono certamente a migliorare l'assistenza per quanto riguarda i pazienti Covid. Le iniziative di solidarietà sono state tante nel nostro territorio, segno che è molto sentito il tema. Sì, certamente sì, chiaramente dico, è stato un fatto che ha, come dire, scosso le coscienze di tutti quanti e ci ha segnati tutti quanti, quindi insomma non poteva essere diversamente. Ecco. Domani, venerdì 12 giugno, ad Agrigento sarà il primo giorno del mercato settimanale in piazzale Ugo La Malfa dopo il lockdown, nel rispetto delle misure previste con le linee guida emanate dal Governo nazionale, dalla Regione siciliana e dall'amministrazione comunale. Gli ingressi saranno contingentati con misurazione della temperatura, utilizzo delle mascherine e senso unico di marcia in entrata e in uscita. Gli ingressi saranno disponibili da via Seneto, da via Manzoni e da via Ugo La Malfa. Dalle ore 7 alle 14 sarà istituito il divieto di transito in via Manzoni in prossimità dell'incrocio con via Toniolo, il divieto di transito in via Scavo nei pressi del Palasporto e poi in via Seneto e in via Ugo La Malfa ad eccezione dei residenti. Divario tra le spese familiari del nord e del sud, dove le disponibilità economiche sono generalmente inferiori. C'è il servizio. È ampio il divario dei consumi delle famiglie tra il nord e il sud d'Italia. Nelle regioni settentrionali nel 2019 si sono spesi 740 euro mensili in più per nucleo familiare rispetto alle regioni meridionali. Lo scarto tra le due parti del paese è stato in lieve attenuazione rispetto all'anno precedente, quando la differenza era di 800 euro, ma resta ancora forte.
I dati sono stati rilevati dall'Istat e mostrano come i livelli di spesa più elevati, superiori quindi alla media nazionale, si registrano nel nord-ovest con 2.810 euro, seguito dal nord-est con 2.790 euro, dal centro con 2.754, fino ad arrivare ai livelli più bassi, inferiori alla media nazionale, nelle isole con 2.071 euro e nel sud con 2.068 euro. Nel meridione d'Italia le disponibilità economiche sono minori in generale, ma a pesare maggiormente sulle spese delle famiglie sono il soddisfacimento dei bisogni primari, ad esempio quelli per alimentari e bevande analcoliche. In questa voce, rispetto a una media nazionale del 18,1%, la quota di spesa al sud pesa per il 23,3%, in Sicilia e Sardegna il 21,4%, nel nord-est il 15,9%. Anche per bevande alcoliche e tabacchi al sud la quota di spesa è più elevata rispetto al resto della nazione. Sebbene nel 2019 tale spesa sia scesa a 45 euro mensili rispetto ai 48 del 2018. Analizzando le singole regioni, la spesa media mensile più elevata nel 2019 è quella del Trentino Alto Adige, 2.992 euro, seguita da quelle di Lombardia 2.965 e Toscana 2.922. Si riscontrano però delle differenze nei livelli e nella composizione della spesa a seconda del tipo di comune di residenza. In quelli più centrali di area metropolitana le famiglie spendono 328 euro in più rispetto a quelle che vivono nei comuni periferici e in quelli con almeno 50.000 abitanti e 466 euro in più rispetto alle famiglie residenti nei comuni fino a 50.000 abitanti che non appartengono alla cerchia periferica delle aree metropolitane. Nei comuni centro di area metropolitana la quota di spesa destinata ad alimentari e bevande analcoliche è più bassa e lo stesso vale per abbigliamento e calzature e trasporti. Al contrario, nei comuni centro di area metropolitana si registrano le quote più elevate di spesa per abitazione, acqua, elettricità, gas e altri combustibili e per servizi ricettivi e di ristorazione. Le quote di spesa destinate alle altre tipologie di beni e servizi invece non registrano particolari differenze legate al tipo di comune di residenza. Matrimoni e ricevimenti al tempo del Covid-19. Carmelo Lentini. Anche in piena emergenza coronavirus, sposarsi diventa sempre più problematico. Chiaramente ci riferiamo allo svolgimento della cerimonia, ma anche al tradizionale ricevimento con orchestrina al seguito. Partiamo dal matrimonio civile che potrà essere celebrato in comune con un numero assolutamente ristretto e con tutte le precauzioni del caso che includono mascherine e il rispetto della distanza di sicurezza. Per quanto riguarda quello religioso, gli sposi avranno l'obbligo di portare la mascherina. Ma ecco cosa prevede il protocollo. Dallo scorso 8 giugno la regione siciliana ha dato il via libera alle feste di matrimoni e banchetti, ma rimangono alcuni divieti. Infatti non potrà esserci il lancio del riso all'uscita degli sposi dalla chiesa e non saranno permessi i tradizionali balli di gruppo nella sala trattenimenti. Niente baci sulla guancia agli sposi oppure quelle degli invitati, che dovranno comunque indossare la mascherina. Molte coppie non sono d'accordo e tanti hanno rinviato le nozze in attesa di tempi migliori. Chi invece da tempo ha organizzato l'evento dovrà fare a malincuore i conti con il nuovo protocollo, ma replichiamo e ripiloghiamo tutto da capo. Sposi ed ospiti dunque tutti rigorosamente con la mascherina. Pochi invitati, possibilmente sistemati all'aperto, in giardini e terrazze, dove dovrà essere garantito il distanziamento sociale di almeno 1 metro. Mascherine oltre che per gli sposi anche per il personale di servizio, come camerieri, fotografi, musicisti, con i buffet ma senza self-service.
Anche il prete in chiesa dovrà avere la mascherina se sarà ad una distanza meno di 1 metro. Ritornando al ricevimento, i tavoli singoli dovranno essere occupati preferibilmente dallo stesso nucleo familiare, con distanziamento sociale dagli altri. Più difficile il compito per la distribuzione degli alimenti da parte del personale, che dovrà indossare rigorosamente guanti e mascherine. Divieto assoluto di assembramenti, garantendo il distanziamento sociale durante il matrimonio e organizzando percorsi differenti sia per l'entrata che per l'uscita dal locale. Anche per i gruppi musicali che alliteranno l'evento ci sono delle regole rigide da rispettare. I componenti, anche loro, dovranno indossare la mascherina, a meno che non si posizionino 1 metro l'uno dall'altro. Solo chi canta è esentato dal portarla, ma non è finita. Per almeno 14 giorni la lista degli invitati va conservata per eventuale tracciamento delle persone che potrebbero dare origine ad un contagio. Tutto questo è perché ha deciso di sposarsi in questi mesi, ma la situazione potrebbe evolversi diversamente nel prossimo futuro se il contagio raggiungerà limiti più bassi. Tutto varierà da regione a regione e per quanto riguarda la Sicilia si guarda con ottimismo al futuro. Adesso spetterà al presidente della regione Nello Musumeci modificare le linee guida adottate dalla conferenza delle regioni. L'Assemblea regionale siciliana approva all'unanimità la norma che prevede almeno 1/3 di donne nella giunta di governo. Per l'approvazione erano necessari 36 voti, ne sono arrivati 52, ovvero il sì di tutti i deputati presenti, più donne in giunta, quindi chiaramente non si potrebbe avere neanche una giunta tutta al femminile, perché dovrebbero esserci almeno 1/3 degli uomini. È la prima volta che una legge imponga la rappresentanza di genere nelle giunte regionali, altrove non esiste ancora. L'Assemblea regionale siciliana mette ordine con una legge ai rapporti con il governo, fissa le norme per il funzionamento dell'esecutivo, la revoca degli assessori e la conclusione anticipata della legislatura. Con un voto unanime, 56 a favore, ovvero tutti presenti in aula al momento della votazione, Sala d'Ercole ha dato il via libera ieri pomeriggio al testo di attuazione dello Statuto regionale elaborato dalla Commissione dell'ARS. Dal momento dell'introduzione dell'elezione diretta del Presidente della Regione, era il 2001, non si era mai provveduto, tranne per qualche intervento legislativo, ad approvare la disciplina. Un testo che attua gli articoli 9, forma di governo, nomina e revoca degli assessori, rapporti fra Parlamento e Governo, l'articolo 10, mozione di sfiducia, e 8 bis, la conclusione anticipata della legislatura anche in caso di dimissioni di 36 deputati contestualmente, e 41 bis dello Statuto della Regione. Tra le novità più importanti, lo stretto collegamento tra il Presidente della Regione eletto e l'Assemblea regionale eletta contestualmente, che comporta lo scioglimento dell'Assemblea in tutti i casi in cui il Presidente cessi dalla carica e viceversa la cessazione dalla carica del Presidente della Regione nei casi di scioglimento, incluso l'autoscioglimento dell'ARS. Un risultato che mi inorgoglisce come Presidente di questo Parlamento, ha commentato il Presidente dell'ARS Gianfranco Micichè. Per Elvira Amata, Presidente della Commissione Statuto, l'Aula ha mostrato che possiamo lavorare insieme per la nostra terra al di là di steccati di strategie. La legge prevede inoltre che ogni genere sia rappresentato in giunta regionale in misura non inferiore ad 1/3 dei componenti. Certamente un passo avanti verso la parità di genere, da noi proposta e non accolta dalla maggioranza, che proporremo anche per le giunte comunali, dice il capogruppo del Partito Democratico all'ARS Giuseppe Lupo. Un passaggio necessario, anche se per certi versi doloroso, commenta invece Marianna Caronia della Lega. Doloroso dover imporre la partecipazione delle donne agli organi di governo. Il voto unanime è stato un bel segnale da parte di tutta l'Assemblea regionale. Infine arriva una boccata di ossigeno per le ex province, con il via libera al riparto dei fondi del bilancio regionale per l'anno in corso. 100 milioni di euro per i liberi consorzi e le città metropolitane, stanziati con decreto dagli assessori regionali all'economia Gaetano Armao e alle autonomie locali Bernadette Grasso. Per Grasso vengono garantiti anche quest'anno gli interventi sull'edilizia scolastica, le strade provinciali e su tutte quelle competenze che riversano servizi e lavoro sul territorio. La liquidazione dell'intera assegnazione è effetto dell'approvazione del bilancio regionale, ha aggiunto l'assessore all'economia Gaetano Armao. Un'ampia e approfondita intervista è stata effettuata dalla nostra testata al vicepresidente della regione, nonché assessore regionale all'economia e finanza, al professor Gaetano Armao,
Tanti temi dibattuti, tra tutti quello dell'emergenza Covid-19 nei mesi scorsi, alle iniziative fatte dalla Regione verso le famiglie e le categorie produttive, con una finanziaria straordinaria approvata dall'Assemblea regionale siciliana. Con il professore Armao si è anche discusso del futuro del Consorzio Universitario Agrigentino, essendo lo stesso stato presidente del consorzio, e del sostegno dato verso l'apertura del Palacongressi dopo anni di totale abbandono. Allora, io lockdown non ne ho potuto fare, non ne ho fatto perché paradossalmente il lavoro per chi ha responsabilità di governo si è accresciuto enormemente. Abbiamo vissuto ovviamente dentro gli uffici, tra la presidenza, l'assessorato al bilancio e l'economia, su tutti i temi cruciali, le ordinanze, i confronti con la presidenza del Consiglio, con i ministeri, riunioni, e con la difficoltà di avere 8.000 dipendenti in lavoro a distanza, quindi con un appesantimento anche delle relazioni umane, purtroppo, che è fermo restando l'esigenza di dover dare risposte tempestive, predisposizione di atti amministrativi, di atti normativi, di circolari. È stato un lavoro molto duro. La Sicilia ha resistito bene sul piano della salute, e dobbiamo fare in modo che resista bene anche sul piano economico-finanziario. Le previsioni purtroppo sono complicate, sapete bene che la Sicilia e tutto il mezzogiorno d'Italia, effetto di 10 anni di abbandono del sud inaccettabile, hanno avviato e hanno incrociato il tema dell'epidemia, della pandemia, con un meno 13 rispetto al 2007. Cioè noi, quando è cominciata la pandemia, eravamo a meno 13 di PIL rispetto al 2007, perché negli ultimi 5 anni, che sono gli anni nei quali il paese, il centro-nord, ha recuperato, purtroppo negli anni precedenti non si era riusciti a recuperare. Noi eravamo già in crescita, stavamo crescendo come regione, eravamo già la regione che spendeva di più in termini di risorse europee, quindi ci apprestavamo ad avere un anno importante nel turismo, nell'utilizzo dei beni culturali, nella ripresa dell'economia, nella riduzione di oltre 800 milioni di euro del debito regionale. C'erano tutte le premesse per un anno buono. Purtroppo è arrivata questa tragedia che colpisce tutto il continente, ma colpisce soprattutto il sud d'Europa e il sud d'Italia. Ripeto, con meno 13 già di PIL all'inizio, e un meno 10 certamente che avremo, con la possibilità di innestare più risorse possibili in termini di liquidità, e non solo i sussidi, ma di sostegno alle imprese per farle ripartire. È un momento difficile, ma la Regione sta mettendo in campo tutte le misure. Abbiamo votato una legge di stabilità da oltre 1,5 miliardi, abbiamo approvato un bilancio da oltre 22 miliardi di euro, tutti immessi in circolazione, con l'obiettivo di far soffrire il meno possibile la Sicilia. Abbiamo lanciato l'assistenza alimentare, lo strumento straordinario di liquidità attraverso IRFIS. Abbiamo introdotto per primi in Italia il fondo perduto, mentre lo Stato è arrivato solo dopo tante proteste al fondo perduto, avendo preferito accompagnare le imprese e le famiglie in banca. L'effetto è stato quello che è sotto gli occhi di tutti, perché un po' perché la Sicilia e tutto il mezzogiorno hanno circa un 20% di economia sommersa, un po' perché molte delle imprese che vivono in economia emersa, ma hanno un appesantimento di storia bancaria, quindi hanno degli insoluti o hanno delle rate non pagate, solo per questo non possono accedere neanche ai 25.000 euro. La situazione è tale che appunto nel sud queste misure di affidamento al sistema bancario con garanzia pubblica stanno funzionando poco, tant'è che il rapporto tra numero di imprese e affidamenti previsti dalla legge sul Covid vedono un favore nei confronti del nord, cioè più affidamenti che imprese, e un pregiudizio nei confronti del sud, più imprese che affidamenti. Alitalia lascia Trapani Birgi, ma raddoppia i voli sulla Sicilia, Palermo e Catania per Roma e Milano. La compagnia di bandiera non decolla a luglio da Trapani. Il presidente della regione, Nello Musumeci, si arrabbia e invoca l'intervento del premier Giuseppe Conti, ma il viceministro siciliano ai trasporti Giuseppe Cancelleri in un certo qual modo giustifica Alitalia. Vediamo.
Noi pretendiamo che il governo nazionale intervenga e non stia alla finestra. Le giustificazioni che si vogliono accampare per una condotta e per una politica aziendale assolutamente irresponsabile sono pressoché patetiche, quelle che arrivano da Roma. Noi confidiamo sull'intervento dei ministri che incontreremo martedì e con l'ANCI abbiamo promosso un'azione seria, concreta, con un documento che sintetizza pochissime richieste. Noi chiediamo un biglietto unico per Alitalia, ecco, e che lo si prenoti un mese prima e che lo si prenoti un giorno prima. Non è possibile continuare a subire capricci e angherie da parte di una compagnia che si mantiene in vita col denaro dei cittadini. Noi riteniamo dissennate le scelte dell'Alitalia che mirano sostanzialmente ad mortificare la mobilità internazionale, che costituisce una risorsa straordinaria per l'intero Paese e certamente per la Sicilia, e voglio dire con molta forza che è inaccettabile che nelle tratte in cui c'è coincidenza tra i voli all'Italia e i voli low cost diventano high cost, perché è chiaro che si adeguano al livello massimo delle linee servite dall'Alitalia. Ecco la ragione per la quale io sono assolutamente a sostegno dell'Alitalia, ma non un'Alitalia fatta di ruberie del passato e di sprechi del presente. Colloqui tra i detenuti ed i propri difensori. Il servizio di Margherita Trupiano. Migliorare lo svolgimento dei colloqui tra avvocati e detenuti è la finalità che si è data il protocollo d'intesa firmato a Palermo tra la direttrice del Pagliarelli Francesca Vazzana e il presidente del Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Palermo Giovanni Mordino. La gestione dell'attuale evento pandemico di fatto necessita dell'adozione di nuove procedure finalizzate a tutelare la salute tramite la prevenzione e la limitazione dei contagi e il protocollo prevede infatti l'impegno della direzione a predisporre 3 sale per l'effettuazione dei colloqui e una casella di posta elettronica per i difensori che servirà a gestire le prenotazioni dei colloqui visivi tra avvocati e ristretti, prenotazioni che dovranno avvenire almeno 2 giorni prima. Ai legali provenienti da altre regioni sarà sempre data la precedenza, inserendoli appena possibile nella fascia oraria consentita in ragione della prenotazione effettuata. I casi d'urgenza, relativi alle udienze di convalida o ad altre esigenze specifiche, verranno tenuti nella debita considerazione. Il colloquio difensivo non potrà superare complessivamente i 40 minuti per 2 detenuti, salva la possibilità di prorogare per un tempo non superiore ai 60. Gli avvocati si impegnano dalla loro a dotarsi di dispositivi di protezione individuale costituiti da guanti, mascherina obbligatoria e in aggiunta visiera protettiva, nonché a sottoporsi ai controlli previsti dal triage per la temperatura corporea nell'apposita tenda propedeutica al momento dell'ingresso. La direzione della casa circondariale, attraverso il protocollo, si è impegnata a consentire l'esecuzione delle telefonate con utenza fissa, così come già previsto in alternativa al colloquio e al fine di permettere l'espletamento dell'attività legale tramite collegamento telefonico. Il protocollo è stato anche condiviso dalla Camera Penale di Palermo e sarà efficace fino al termine dell'emergenza sanitaria in atto. Io sono molto contento dell'incontro che abbiamo avuto qualche minuto fa con il direttore della casa circondariale Don Russo di Palermo, nella misura in cui abbiamo chiarito definitivamente che le istituzioni vanno d'accordo. Siamo riusciti a stipulare un protocollo che consente nel reciproco rispetto delle posizioni che istituzionalmente siamo tenuti a rappresentare, protocollo che suggella la vicinanza delle 2 istituzioni e devo dire sulla base di quello che deve essere alla base dei rapporti tra le istituzioni, il cosiddetto buonsenso. Ci siamo confrontati, abbiamo ritenuto nell'adozione delle misure necessarie per il contenimento del contagio che purtroppo caratterizza questo momento particolare,
ci siamo confrontati e siamo arrivati a una conclusione condivisa. E quello che per me è un momento importante è poter dire che quando si parla, quando si dialoga tra le istituzioni, i risultati si raggiungono. E ringrazio la sensibilità della dottoressa Vazzana, dei colleghi della Camera Penale e di tutti gli iscritti che svolgono la nostra attività, grazie alle quali siamo riusciti a ottenere quel risultato che una settimana fa sembrava impossibile. Sì, è un protocollo che noi come Camera Penale abbiamo condiviso e che ci è stata prospettata dalla Casa Circondariale di Pagliarelli, dal Presidente Immordino, del Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Palermo, ci è stata sottoposta anche alla nostra visione. Noi abbiamo condiviso pienamente queste linee guida che sono state oggi firmate, stipulate e concordate. Sono delle linee, certo, ovviamente in una situazione provvisoria, di emergenza, che cercano di superare questo momento particolare, consentendo a tutti gli avvocati, il più possibile agli avvocati, di poter consultare, di poter parlare con i propri assistiti, facendo in modo che vi sia la più ampia possibilità per tutti i colleghi di poter accedere alla Casa Circondariale di Pagliarelli in condizioni, evitando qualsiasi tipo, ove possibile, di contrattempi, e quindi per ottimizzare il tutto. Il mondo forense è un mondo su cui noi contiamo e con cui abbiamo avuto sempre come amministrazione penitenziaria e come direzione di Pagliarelli un rapporto di ampia collaborazione. Certamente l'aver raggiunto questa intesa oggi ci consente la possibilità di poter appunto attuare con più serenità quelli che sono i nuovi limiti imposti dalla emergenza epidemiologica che stiamo veramente vivendo in questo momento. Chiaramente faremo di tutto perché questo protocollo diventi, come di fatto è, realtà, con la massima collaborazione da parte di tutti noi dell'amministrazione penitenziaria, quindi di tutti gli appartenenti al corpo di polizia penitenziaria, da parte del comandante che ha voluto condividere con me questo momento oggi, e chiaramente da parte di tutti gli addetti alla sala avvocati che hanno sempre dimostrato di avere veramente apprezzamento nei confronti della classe forense. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Sta meglio la cagnolina picchiata con una zappa e seppellita viva a Terranova nel Messinese. Vediamo. Sta meglio Speranza, la cagnolina colpita con una zappa dal suo padrone che avrebbe tentato anche di seppellirla viva. I fatti si sono verificati nei giorni scorsi a Torrenova. L'animale è stato salvato solo grazie al tempestivo intervento di alcuni passanti. L'immediata attivazione poi delle forze dell'ordine ha permesso di individuare il responsabile e di denunciarla all'autorità giudiziaria per maltrattamento di animali. Le attività di indagine avviate a seguito dell'acquisizione della notizia, che nel frattempo si era diffusa attraverso i social, hanno permesso di ricostruire in maniera completa la vicenda. I carabinieri di Sant'Agata Militello hanno deferito in stato di libertà un 85enne di Torrenova. I carabinieri sono risaliti all'identità dell'anziano proprietario del cane ed hanno accertato che l'uomo aveva percosso l'animale per futili motivi, rinvenendo e sequestrando la zappa con cui dapprima l'aveva colpito e poi seppellito. La giustizia adesso farà il suo corso, ma quanto si è verificato nel piccolo centro del Messinese lascia certamente un dolore profondo. In tanti si chiedono come è stato possibile che qualcuno possa essersi scagliato con così tale ferocia contro un animale indifeso. Sindaco, giunta e consiglio comunale di Torrenova hanno espresso il proprio sdegno per il vile e disumano gesto compiuto nei confronti del cane, che per fortuna e grazie all'intervento di alcuni cittadini è riuscito a salvarsi nonostante il brutale tentativo di ucciderlo. Un grande ringraziamento, scrive il primo cittadino Salvatore Castrovinci, al maggiore Marco Prosperi e al luogotenente Filippo Battaglia, che non hanno esitato ad attivare ogni mezzo utile al fine di compiere immediatamente ogni utile indagine. Ancora una volta ringraziamo Stefani e Francesca Crisafulli per essere intervenute scongiurando il peggio per la cagnetta. Infine, ma non per importanza, un grazie all'associazione di volontari Cuori Randaggi per aver accudito e dato amore alla cagnolina Speranza.
L'Accademia di Studi Mediterranei ha un nuovo presidente. Scopriamo chi è nel servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Il dottor Franzo Bruno Statella di Spaccaforno, appartenente a una delle famiglie più note siciliane, già dirigente della Mary Lynch, è il nuovo presidente dell'Accademia di Studi Mediterranei di Agrigento e succede all'avvocato Diego Galluzzo che a fronte di impegni personali e professionali non ha potuto più continuare l'incarico. L'Accademia ha anche un nuovo presidente del comitato scientifico, il professore Vincenzo Fatto. Il professore Vincenzo Fazio ha lasciato la carica che è stata attribuita a Monsignor Enrico Dal Covolo. L'elezione del nuovo presidente e il cambio delle consegne sono avvenuti contestualmente nel corso dell'assemblea svoltasi all'Hotel della Valle. Sono stato chiamato a un impegno particolarmente importante, ha detto il neopresidente, pur essendomi già occupato in passato di associazioni culturali di prestigio giuridico, un onore presiedere l'Accademia di Studi Mediterranei, un compito brillantemente segnato dalla professoressa Assuntina Gallo Afflitto, che ne ha fatto una delle istituzioni culturali più prestigiose del Mediterraneo. Per l'anno 2020-2021 già c'è un progetto culturale elaborato che seguiremo con attenzione. Per il resto cercheremo di ampliare la presenza dell'Accademia e di avere un dialogo elevato e proficuo con le istituzioni culturali come l'università, ma anche altre che sono presenti nel bacino del Mediterraneo e che appartengono a paesi che si affacciano sul Mare Nostrum. Il nuovo presidente del comitato scientifico è invece attualmente assessore del Pontificio Comitato di Scienze Storiche e ha una personalità già diversi anni vicina all'Accademia. Tra i prestigiosi riconoscimenti che ha ricevuto anche il premio internazionale Empedocle per la teologia e le scienze patristiche assegnatogli nel 2009. Nel mio nuovo ruolo, ha subito affermato Monsignor Dal Covolo, intendo sviluppare l'interculturalità e l'interdisciplinarità e il dialogo interreligioso, il tutto in sinergia con le altre dimensioni accademiche, anche nella mia qualità di assessore del Pontificio Comitato di Scienze Storiche. Ritengo importante svolgere un'attenzione particolare ai giovani e alla loro formazione, perché mi piace affermare che la cultura è la penna di Dio e i ragazzi ne sono l'inchiostro. All'assemblea ha presenziato anche l'arcivescovo emerito di Agrigento, Monsignor Carmelo Ferraro, mentre i nuovi vertici dell'Accademia sono stati presentati dalla presidente onoraria professoressa Assuntina Gallo Afflitto. Cantieristica navale in allarme, gli operatori di Licata temono un'ulteriore nuova concorrenza, avendo appreso la notizia che la gestione del porto turistico Marina Cala del Sole inizierà a effettuare in proprio attività di alaggio, carenaggio e sosta di imbarcazioni da diporto. Il servizio di Domenico Vicari. La cantieristica navale è di certo una delle colonne portanti dell'economia licatese, pertanto i 5 titolari dei cantieri navali cittadini hanno colto l'occasione per scrivere all'amministrazione del porto turistico Marina di Cala del Sole, illustrando la loro presa di posizione per proporre di iniziare a svolgere il lavoro affidando la responsabilità proprio a loro. Le 5 ditte che hanno inoltrato la lettera sono Cantiere Navale Oceanica, Cantiere Navale Martello, Cantiere Navale Sant'Angelo, Nautica Marianello e Nautica 3G. Prendendo posizione sulla volontà della vostra amministrazione, si legge nella lettera, di iniziare ad effettuare in proprio attività di alaggio, carenaggio e sosta di imbarcazioni da diporto dislocandole nelle aree di vostra pertinenza. I signori proprietari fanno fortemente notare tutto il loro disappunto. Fin dall'inizio della costruzione di questo bellissimo porto turistico, aggiungono i titolari, nella nostra Licata tutti noi abbiamo prima sperato e poi partecipato, ognuno come potevamo, al suo sviluppo. Siamo stati promotori con clienti ed amici, abbiamo divulgato la qualità e la convenienza dell'usufruirne, abbiamo trasformato e adattato le nostre aziende per renderle sempre più idonee alla nuova tipologia di lavoro. Ci siamo adeguati alle esigenze dei suoi e dei nostri ospiti. Abbiamo vissuto la sua ascesa che lentamente faceva crescere anche le nostre attività e di conseguenza la nostra soddisfazione personale. Abbiamo gioito, aggiungono i cantieri, per ogni pontile galleggiante che veniva aggiunto, perché era un sinonimo di incremento dei posti barca, quindi più imbarcazioni che potevano avere bisogno dei nostri servizi. Siamo stati ancora più felici e gliene rendiamo atto quando con il suo arrivo abbiamo visto l'ulteriore incremento dei posti occupati, fino a vedere i pontili pieni di imbarcazioni come mai prima. Detto questo, noi crediamo che sia assolutamente comprensibile il motivo del nostro disappunto, nonché delusione nell'apprendere che il nostro porto,
ci consente il termine in quanto delicatesi possa trasformarsi da punto di riferimento ad azienda concorrente. Non ci permettiamo di dare consigli, non siamo titolati per farlo, le chiediamo solamente, scrivono ancora i titolari, di prendere bene la situazione di mano, analizzando e mettendo su di una bilancia l'importanza di questa iniziativa che con il danno che arrecherebbe al nostro storico comparto e soprattutto alle persone che ad oggi ci guadagnano da vivere. La invitiamo a valutare invece la possibilità di incrementare i posti barca ormai saturi. Con il collocamento di altri pontelli galleggianti, questa azione porterebbe a incremento economico molto meno farraginoso al porto turistico e incrementerebbe anche la clientela delle nostre aziende, sarebbe un binomio perfetto. Sport, criteri di retrocessioni e promozioni dei diversi campionati di calcio. Carmelo Lentini. Il Consiglio federale ha accolto le proposte della Lega Nazionale Dilettanti, confermate quindi le promozioni delle prime dei 9 gironi di campionato di Serie D, così come le 4 retrocessioni di ciascun raggruppamento in eccellenza, il tutto tenendo conto delle classifiche cristallizzate al momento dello stop delle competizioni. Per quanto riguarda l'attività giovanile regionale, la FIGC ha dato delega alla Lega Nazionale Dilettanti a determinare le modalità di conclusione della stagione 2019-2020. Per quanto riguarda i campionati regionali, si attendono novità entro la giornata odierna. In occasione della riunione della LND si decideranno le sorti, ma sembra che anche in eccellenza si adotterà lo stesso criterio, e cioè promossa la prima classificata in Serie D, in questo caso il Dattilo del girone A, e retrocessione in promozione per le ultime 4: Alcamo, Monreale, Cefaledium e Oratorio San Ciro e Giorgio. Per quanto riguarda l'Acregas, terminato al terzo posto a 3 punti alle spalle del Canicattì, si attende l'evolversi della situazione federale ed intanto pensa a riprogrammare il proprio futuro. Un paio di imprenditori si sono fatti avanti e stanno portando una trattativa interessante che potrebbe concretizzarsi nelle prossime settimane. La prima figura riguarda la dottoressa Sonia Giordano, titolare di un'agenzia viaggi di Varese, alla quale si è aggiunto in questi ultimi giorni l'interessamento del 39enne imprenditore ed ex presidente della Cefaledium Giuseppe Barranco. La prima sarà ad Agrigento il prossimo 20 giugno per un incontro con gli attuali vertici societari, mentre nei giorni scorsi il giovane patrono palermitano, contattato da alcuni amici agrigentini, avrebbe manifestato l'intenzione di investire nella società dell'Acregas. La domanda è una: uno esclude l'altro, oppure ci sarà una unione di intenti per costruire una società solida con obiettivi ambiziosi? In questi casi l'unione fa la forza e bisognerà capire se il coinvolgimento di entrambi, oltre alle forze attuali in società, costituiranno la base del nuovo ed ambizioso Agregas del futuro. Di certo c'è tanta carne al fuoco e tutto dovrà essere deciso entro la fine di questo mese di giugno, quando occorrerà preparare la nuova stagione, il cui inizio è programmato per il mese di settembre. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.